No, comunque non me l'aspettavo di vedere tutti questi animali così, guardale, guardale. C'è il suo figlio, il suo nipote. Certo, è l'ora del gioco. Oh, che bello. Guarda, guarda l'altro. Ma gli faccio un video. Ma dai! Ma che meraviglia! Stai cazzando. Un bel gioco dura poco. Un bel gioco.